Salmo 55. Porgi l'orecchio, Dio, alla mia preghiera. Non respingere la mia supplica. Dammi ascolto e rispondimi. Mi agito nel mio lamento e sono sconvolto al grido del nemico, al clamore dell'empio. Contro di me riversano sventura, mi perseguitano con furore. Dentro di me freme il mio cuore, piombano su di me terrori di morte. Timore e spavento mi invadono, e lo sgomento mi opprime. Dico, chi mi darà ali come di colomba per volare e trovare riposo? Ecco, errando fuggirei lontano, abiterei nel deserto. Riposerei in un luogo di riparo dalla furia del vento e dell'uragano. Disperdili, Signore, confondi le loro lingue. Ho visto nella città violenza e contese. Giorno e notte si aggirano sulle sue mura, all'interno iniquità, travaglio e insidie, e non cessano nelle sue piazze sopruso e inganno. Se mi avesse insultato un nemico, l'avrei sopportato. Se fosse insorto contro di me un avversario, da lui mi sarei nascosto. Ma sei tu, mio compagno, mio amico e confidente. Ci legava una dolce amicizia. Verso la casa di Dio camminavamo in festa. Piombi su di loro la morte, scendano vivi negli inferi, perché il male è nelle loro case e nel loro cuore. Io invoco Dio, e il Signore mi salva. Di sera al mattino, a mezzogiorno, mi lamento e sospiro, ed Egli ascolta la mia voce. Mi salva, mi dà pace da coloro che mi combattono. Sono tanti i miei avversari. Dio mi ascolta e li umilia, Egli che domina da sempre. Per essi non c'è conversione e non temono Dio. Ognuno ha steso la mano contro i suoi amici, ha violato la sua alleanza. Più untuosa del burro è la sua bocca, ma nel cuore ha la guerra. Più fluide dell'olio le sue parole, ma sono spade sguainate. Getta sul Signore il tuo affanno, ed Egli ti darà sostegno. Mai permetterà che il giusto vacilli. Tu, Dio, li sprofonderai nella tomba, gli uomini sanguinari e fraudolenti. Essi non giungeranno alla metà dei loro giorni. Ma io, Signore, in te confido.